Io sono l'oceano, sono l'acqua, sono ovunque su questo pianeta, l'ho modellato io. Ogni ruscello, ogni nuvola e ogni goccia di pioggia, tutto ritorna a me. In un modo o nell'altro, ogni essere vivente ha bisogno di me. Sono io la fonte, sono ciò da cui siete strisciati fuori. Gli umani non sono differenti, a loro non devo nulla. Io dono, loro prendono, ma io posso riprendere tutto. E' sempre stato così. Non è il loro pianeta, non lo è mai stato, non lo sarà mai. Ma gli umani prendono più di quello che gli spetta, mi avvelinano, poi si aspettano che di nutra. Ma non funziona così. Se gli umani vogliono esistere ancora in natura con me, o senza, consiglio loro di stare attenti, lo dirò solo una volta. Se loro non rispettano la natura, non sopravviveranno. E' semplice. Non mi importa se gli umani si estingueranno, io sono l'oceano. Ho sommerso l'intiro pianeta una volta. Lo posso rifare, se voglio. Non ho altro da dire. Da, da, da. Bene. Grazie a tutti.